Oh il pompo Vai non sprecarle Non sprecarle che ci servono come il pane No Ehi guardate c'è la telecamera dietro per fuori Proteggete il contenitore di biorischio Ecco la porta, porta, porta Sei! Vaffanculo! Quattro kill vaffanculo Eh, questa ve l'ho fottuta io quella Sermai te l'ho fottuta io Era full team Scusa Eh, sono uscito sparando